Mi tiri sulla faccia le margherite! Le margherite? La merda dovrei tirarti in faccia, brutta troiona che non sei altro! Sei anni in giro per i fiumi a cercare il tuo corpo! Non si trova il cadavere! Dove cacchio avevi messo il cadavere? Anni ci son voluti per dichiararti morta presunta! Almeno lascia giù quello! Lascia giù il cadavere! Costi costa lascia giù il cadavere! Sentiamo a te cosa gli costa! Sentiamo un pochino cosa gli costa lei a lasciare il cadavere! E invece no! Hai capito? E adesso lei si presenta qui bella viva vestita come una signora! Stronza! Stronza? Ma che volevi che facessi? Che restassi a vivere con te? Hai finito di tribolare Silvia! Me l'hai detto il giorno che ci siamo sposati! Quante balle hai inventato! E sono finite in una cantina! Una topaia che era piena d'acqua! Ma c'era l'amore! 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 Stavolta si che l'hai detta grossa! E dopo sei anni riattacchi con la stessa solva! E io, la solita romantica, mi commuovo rivedendo il posto dove ti ho scritto addio! Tu sei morto, Felice! Tu non esisti! Ti ho dimenticato! Sono morto! Che scemo che sono! Mi sono così immedesimato che... Per un attimo ho creduto di averti visto! Ma... Te l'ho ancora dov'è che sei! Ma, per favore! Ma, co cane, ma... Che cosa cavolo mi sta succedendo? Forse perché... È da ieri che ti penso! No... Io devo distrarmi! È come se fossi in trance! Io devo distrarmi! Non devo pensare a niente! Non devo pensare! Viva! Viva! Vai, vai! Vai, viva! Vai, vai, vai! Tu sei morta! Io ti ho dimenticato! Non riesco a distrarmi!